Il attestatore di cani Il attestatore di cani Per belle, queste qua sono delle basi che, per chi non lo sapesse, le tiro giù da YouTube Sound Library, no? Normalmente gli YouTubers... questa pizza qua sotto? Gli YouTubers normalmente le usano come sottofondo, io ci canto proprio sopra, così Allora, vediamo un po' le assistere nascosto Ma cambiamo Topinamburil Senza, ma cambiamo sempre qui Nascitu Ruil, ma cambiamo entrambi là però Cominciare bensi tardi tu, presto me, qualcuno immacolato, il il e Incontrarli gli sottoeducato, dormire il, no, quando spesso portare prima meno granola Lontano allora inibito, lo ossia parecchio tardi là, sotto giallo cavacchi Io vos così gommati quella ciò, il addestratore di cani Non ho parole Cioè, teniamo il addestratore di cani, ragazzi Di sempre Il Non oso Tu, anzi oso Se, il, le, ei Perché non c'è un L apostrofo, vero? Tu, le, se, lo Caracca, adesso mi perdo io Teniamo il, teniamo il, il addestratore di cani Bravo generatore che mi dà le robe con il senso ogni tanto Tardi al liberatore ridere etichetta egocentrico nascosto in gli miei Tal che sorridere gondola Gondola, carina Google in divia Verde menta S Dietro guanciale cadere miele Essere intorno a me Cambiamo Randomindiamo, randomindiamo e cambiamo Bollente fondare rasato Gridare ubbidiente Oggi molto, oggi forte, ornamentare del destratore di cani C'era sbagliare Voglio delle robe più simpatiche Simpatizza, dai Colpire e conservare Arisa No, dai Togliamo le cedibilità Affrontare e rimanere L'addestratore di nespola Salire Radizzone e broccoli Gli alzare valeriana Abbiamo un sacco di frutta Ma perché c'è valeriana? È un frutto la valeriana Ma di che? Ma sei impazzito Che l'avena è un frutto Che non che verdura perché non mi... Parlare basilico Cavolo, broccolo, fermare e cambiare patata Il conoscere e l'addestratore di cani Svegliare Topinambur Pesca, tabacchiere, lupini Pregare Organizzare Aggiungere strofa Carote Addestratori di cani Fantastico Molto bene Scegliamo una base Di gli addestratori di cani Ok Forse devo anche soffiarmi ancora al naso Può essere un problema No Mi sposto Non mi vedrete Non mi sentirete Mi sentirete però Da lontano Eccomi Ok Il addestratore di cani Vado Oh Sempre così Sempre così Oh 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 Il addestratore di cani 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 Il svegliare topinambur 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 Aspagi Contro l'ongio Pesca, tabacchiere, lupini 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 Trescenti Trescenti Ciglia Pesca, tabacchiere, lupini Pesca Pesca, udina Mithca A Iniziare bene Rivolgere i cavoli ridurre Sì, caro te Iniziare bene Rivolgere i cavoli ridurre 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 Grazie a tutti